Oh bella ciao, bella ciao, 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 una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasore. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, esiste per me. Una mattina mi sono svegliato, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 bella mia, mi sono svegliato, e ho provato mi piaccio, un particione di poter via, o bella ciao, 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 bella Grazie a tutti. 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 a tutti.